...te tengo i poteri... Milan, Milan... E basta con questo Milan, ci ha rotto la minchia! State attenti, fratellastri, che state giulando l'undicesimo comandamento della pippia. Dedica la domenica in Milan. Attenti che è finita all'inferno in mezzo ai diavoli, state attenti. La gente mi ritiene un animalo, un gran bell'animalo... ...pu' poter campare... ...paramà... ...ma no poter emigrare!